Le immagini di Beppe Furino sembrano venire da un altro mondo, da un'altra Italia. Se ne avverte il poderoso senso di distacco rispetto al presente, isolato in una dimensione senza tempo e divenuto epica, dove le passioni forti si scolpiscono nei piedi dei protagonisti, si fanno leggenda nell'immaginario collettivo. Ogni eroe ha il suo epiteto, che identifica le sue caratteristiche e le passioni che era in grado di trasmettere. Beppe Furino, come dice il suo stesso cognome, era la furia, ma anche Furia Furinfuretto, come lo chiamava il grande Vladimiro Caminiti. E con questo nome ha conquistato un posto nella leggenda, emergendo dalla nebulosa di un passato di giganti che si chiamavano Pelé, Cruyff, Rivera. Era un tempo in cui i giocatori avevano solo due maglie, una per quando faceva caldo, l'altra per l'inverno, con righe bianconere più strette rispetto al presente, dove campeggiava il tricolore che Furino ebbe cucito 8 volte sulla maglia all'altezza del cuore, anzi, di uno dei due che egli possedeva, come disse di lui Gian Piero Boniperti. Mediano, infaticabile incontrista e cursore, Furino incarna l'essenza della juventinità, la caparbietà, la forza, la passione inarrestabile che si fa fascio di nervi e cuore e ti resta cucita addosso per tutta la vita, anche dopo che il quotidiano non è più fatto di campi e di palloni e alla porta di gioco si sostituisce quella di un ufficio. Juventino, Furino, lo è stato da sempre, fin da ragazzino. Giunto dal profondo sud nella Torino della Fiat, in quel nord che guardava con diffidenza ai meridionali, ha saputo trovare nel calcio la sua dimensione, apportando alla juventinità sabauda quella passione sanguigna di uomo del sud. 167 centimetri di tenacia, la stessa con la quale si incollava addosso agli attaccanti e non li mollava più, fino all'ultimo fiato che gli restava in corpo, come in quella notte di maggio del 1977, con quella Juve tosta, arcigna e martellante che si prese il suo primo trofeo internazionale con i suoi Cucurettu, Scirea, Gentile, Causio e Furino a dirigere l'orchestra a fare il punto di riferimento tattico e morale. Juventino, Furino, lo è rimasto, perché i suoi due cuori sono uno bianco e l'altro nero.